Padre Buono concedi a noi la grazia di un buon cuore che bata per amore dei fratelli. Aiutasi a riconoscere da lontano i bisogni di quanti lottano tra le onde del mare, abattuti sulle rocce di una riva sconosciuta. Fa che la nostra compassione non si saurisca in parole vanni, ma accenda il falò dell'accoglienza che fa dimenticare il maltempo, riscalda i cuori e li unisce. Focolare della casa costruita sulla roccia, dell'unica famiglia dei tuoi figli, sorelle e fratelli tutti. Tu li ami senza distinzione e vuoi che diventino una sola cosa col tuo figlio Gesù Cristo, nostro Signore, per la potenza del fuoco mandato dal cielo, il tuo Spirito Santo, che brucia ogni nemicizia e nella notte illumina il cammino verso il tuo regno di amore e di pace. Amen.